Ad alzare le nostre luci alla Vergine Santa. Iniziamo con l'Ave Maria di Satria. Iniziamo con l'Ave Maria di Satria. Ave Maria di Satria. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Splendente di luce veniva Maria. Il volto suon bello un sole apparì. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. E d'oro del suo manto avea ricamato. Qua neve, su cinto, mi te ha immacolato. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Viena di grazie al Signore è con te. Ave Maria. Viena di grazie al Signore è con te. Tu sei benedetta. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ave Maria. E' l'ora che pia. E' l'ora che pia, la squiffa fedele, le note ci invia dell'Ave del Cielo. Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Di tutti i malati solleva il dolor, consola chi soffre nel corpo e nel cuor. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. A te immacolata la lode dell'amor. Tu doni alla Chiesa il suo salvator. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Santa Maria, prega per noi. Santa Madre di Dio, prega per noi. Santa Vergine delle Vergili, prega per noi. Madre immacolata, prega per noi. Madre di Cristo, prega per noi. Madre della Chiesa, prega per noi. Madre di misericordia, prega per noi. Madre immacolata, prega per noi. Madre della Divina Grazia, prega per noi. Madre della Speranza, prega per noi. Madre della Speranza, prega per noi. Madre Purissima, prega per noi. Madre immacolata, prega per noi. Madre immacolata, prega per noi. Madre castissima, prega per noi. Madre sempre Vergine. Madre ammirabile. Madre immacolata, prega per noi. RevisTrava, prega per noi. Il secondo mistero vediamo la visita di Maria a Sant'Elisabete. Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo legno sia fatta la tua volontà come il cielo così terra, dacci oggi il nostro Pagno quotidiano. E rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta è il frutto del coseno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta è il frutto del coseno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Padre d'amore, noi purt'ascoltiamo purissimo fior. Ave, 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 Maria. Ave, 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 Maria. Ave, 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 Maria. Ave, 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 Maria. Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ad essere in ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi. Ad essere in ora della nostra morte. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. E' il principio, o' essenza, di sempre, di sempre. Noi pur doloriamo, oh Padre d'amore. Noi pur t'ascoltiamo, purissimo fior. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi. La dolce Maria, che regna lassù. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi. Ave Maria, Madre di Dio, prega per noi. Sul piano di Cielo. Ave, ave, ave Maria, noi pur doloriamo, oh Padre d'amore, noi pur te sappiamo purissimo fior. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Quarto mistero, contempliamo la presentazione di Gesù al Tempo. Padre nostro che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi le rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave, ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego, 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 prego. Ave, ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego, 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 prego. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo. Grazie a tutti. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Di Roma la luce se fonda in amor. Ritorni peggenti a bianco pastor. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave. Ave, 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 ave. Ave, ave, ave Maria. Ave, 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 ave Maria. Ave, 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 ave. Ave, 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 ave. Ave, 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 ave. Grazie a tutti. Grazie a tutti. A questo popolo dal cuore fedele. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.